Se tu aveva visto scorso video, avevano esaminato insieme quali sono i principi fondamentali, appunto, dell'Islam in rapporto all'economia. E sono state una serie incredibile di puntate che terminerà proprio qui a Parigi, all'interno dell'Istituto del Mondo Arabo. Il mio nome è Otto Rasmussen, io lavoro per la Staatsbank, la grande banca tedesca che pensa ai tuoi soldi e soprattutto al tuo bene, e oggi facciamo un riassunto finale di quello che abbiamo detto finora riguardo a Islam und economia. Abbiamo noi detto che Islam nasce in penisola arabica nel 600 d.C. Con nascita di grande profeta Maometto, e che Islam, che voleva dire sottomissione al volere di Allah, è basato su 5 pilastri fondamentali. Non ripeto quali pilastri, per poter vedere video che io avrò fatto rispetto a questo riguardo. L'Islam è basato sul libro di Corano, che assieme alla Sunna, la raccolta degli hadith, degli atti del profeta, costituirà la Sharia. E sono una religione di tipo olistico che controlla qualunque attività di uomo e soprattutto sua attività anche economica, e questo fa sì che alcuni precetti dettati dall'Islam non possano essere ignorati dai suoi fedeli musulmani. Dal punto di vista economico abbiamo visto che l'Islam esiste molto su quello che sarà aspetto comunitario di individuo, di comunità, e non aspetto semplicemente individualistico, e lui farà questo attraverso 3 principi generali. Il primo, quello di molteplici forme di proprietà parallele; il secondo, quello appunto di libertà economica limitata; il terzo di giustizia sociale. Quanto riguarda la libertà economica limitata, l'Islam non considera il denaro come avere valore intrinseco und proibire riba, ovvero il tasso di interesse. E per quanto riguarda la giustizia sociale, è dovere di ciascun islamico di pagare l'obolo, la zakat, almeno una volta l'anno. Tutto questo avrà conseguenze su quello che sarà il sistema economico und finanziario islamico. Potremmo noi vedere che sarà un sistema non solamente diverso in alcuni aspetti rispetto a quello occidentale, e volendo estremizzare la cosa, dovrà dire che un tale sistema può essere solamente costruito di conseguenza se avere intorno a sé uno Stato islamico. Il fatto che Islam und mondo occidentale, sistema economico occidentale, possano essere compatibili è una delle grandi sfide del prossimo tempo, soprattutto con l'aumento della popolazione islamica in Europa, dato degli attuali flussi e rapporti demografici. Esistono anche critiche a questo sistema. Le società islamiche, nonostante l'Islam si basi su concetti quali la proibizione della corruzione e del furto, molte di queste società sono afflitte da una corruzione endemica, e nonostante l'Islam miri a una situazione di pace sociale, vedere che anche redditi tra vari paesi islamici essere molto diversi, e alcuni di questi paesi essere afflitti da enormi povertà. Tuttavia i precetti islamici per quanto riguarda l'economia sono importanti soprattutto per gli islamici presenti in Occidente, perché in un certo senso differenziare loro cultura da cultura occidentale, che è vista come materialista e non perseguire fini spirituali. Cosa succederà? Noi non sapere. Io però invitare te a vedere questo stupendo istituto del mondo arabo qui a Parigi. Nel frattempo, se tu volevi approfondire questo argomento, tu potrai approfondire anche per conto tuo. Io ti salutare, ringraziare di averci seguito finora, invitare te a mandare mail come avrà fatto molti amici, quali Svetlana per esempio, e sarò io disponibile a leggere le tue mail e commentare assieme le tue interessanti proposizioni dal punto di vista economico. Termina qui quindi questa serie di puntate su Islam und economia. Nel frattempo cosa ti dirà? Au revoir, come dire a tutti i parigini. Ciao, tu starai bene.
bis bald, Dallas Tronsbank.